Eder, Mech, Pallister. Io spero che tutto questo possa dare una parola fine a questa storia, veramente tremenda. Con la cremazione la parola fine l'avresti messa 2 anni fa. Adesso non cerchi verità, ma cerchi solo la fine. Ma come mai tutto ciò? Anche se a volte la gente e le televisioni dormono, tu parli di suicidio dal primo secondo. Non solo l'hai detto a Laura e Pino, l'hai detto anche in tante interviste. E l'altra sera a Tele Lombardia, quando gli ospiti dicevano Liliana si è suicidata, tu tutto soddisfatto annuivi con la testa. Nonostante il tuo consulente dica che Liliana è morta in seguito a una colluttazione, tu adesso parli esplicitamente di suicidio, è vero? Sì, assolutamente. Io penso che lei sia morta il giorno 14. Io penso che le cose i segnali che abbiamo trovato con gli inquirenti a casa, tutte queste cose, ci portano a pensare questo. La fede che dopo è stata trovata, i documenti, i telefonini. Il cordino. Ma come mai fino a poco tempo fa invece era omicidio? Perché guarda, io ho pensato molto a questo, ho detto ma una donna come Liliana, buona, dolce, gentile, che aiutava delle persone, così non può essersi, qualcuno non può avergli fatto del male assolutamente. Quindi secondo te Giulia Tramontano, Giulia Cecchettin e tutte le altre ragazze fatte fuori da amanti o mariti avevano invece fatto del male e per questo sono state uccise? Nessuna di queste vittime ha mai fatto del male, eppure è stata uccisa, Sebastiano. Ti do un suggerimento per la tua prossima puntata di Quarto Grado. Prova a introdurre l'ipotesi che Liliana sia stata picchiata da Claudio e che in seguito a questo sia morta. Vedrai che tanti ti crederanno. E ho anche paura così dentro di me c'ho questa... Sono spaventato, sono devastato. Cosa è rimasto di lei, poverina? Chi lo sa, magari è rimasto più di quello che speri. Lily è sempre con me, è sempre dentro di me. Deve dire qualcosa di simile, se no fa brutta figura secondo me. In realtà la paura che può avere adesso lui è quello che è l'unica di paure che venga scoperta la realtà, la verità, che probabilmente non gli farà piacere, dico io, da qua. Lui ha parlato di suicidio 2 giorni dopo la sua scomparsa, cioè il 16 di dicembre. Tanto si è suicidata, regalava la bicicletta, la macchina fotografica, eccetera, eccetera, eccetera. Per fortuna, io dico per fortuna, e vi benedico e ringrazio, è venuta fuori tutta questa storia, i mass media si sono interessati del caso, anzi lo hanno preso come principale, meno male. La baraonda è diventata così folta e grande che non si poteva più nascondere tutto con un suicidio come avrebbe fatto comodo a lui e a tanti altri. E invece questo è nettamente, non voglio parlare di omicidio, assassinio eccetera. Lily è morta il giorno 14, è stata tenuta, l'ho detto 2 anni fa, ripeto è la 20ª, 100ª volta, è stata tenuta da qualche parte perché se era qui lei, visto che è venuta qua a suicidarsi il 14 dicembre, 2 giorni dopo o 3 sarebbe stata invasa lei da cinghiali, ratti e soprattutto altre bestie che nel bosco pullulano sempre, si sa, perché la prima cosa che fa un cadavere di qualsiasi animale si riempie di insetti, eccetera, eccetera. Poi qua, quella volta, adesso non ci sono più perché tutto l'andarivieni che è stato fatto, qua saranno passate 10.000 persone ormai in questo posto, gli ali non ci sono più, se la sarebbero mangiata. È doloroso il pensare che lei possa venire riesumata il meno, maravanata, come si dice in triestino, come corpo si intende, per andare in cerca di segni che ormai saranno labili, ma un corpo può parlare anche a distanza di anni. Deve emergere il fatto che lei è morta come? Cioè, il suicidio che hanno tentato di propinarsi non sta né in cielo né in terra, si dice. Per cui la prima cosa è quando? Sono le 2 cose fondamentali per fare indagini, secondo me. E poi denotare, dichiarare finalmente che lei è stata pestata e duramente ha il volto pieno di lividi, insomma. Il suicidio, prima di tutto, deve essere bandito, secondo me, e speriamo che così avvenga. E con estremo dolore che uno non può non pensare che un corpo venga martoriato nuovamente, insomma, ma se questo può servire ecco, dopo 2 anni, voglio non andarmene da questo mondo, almeno fino a quando verità e giustizia non sia fatta, non potrei andarmene, almeno tenterò di non farlo. Io voglio
verità e giustizia, 2 cose. Non può essere altrimenti. Adesso scusate, mi alzo il cuore, devo tenermi su qualche braccio qua, così. Sono dolori che ti prendono dentro fino in profondità. È stata durissima. Penso che lei sia morta il giorno 14. Io sono dentro sereno, questo è importante, non quello che dicono gli altri. Sono chiacchiere e basta, solo chiacchiere. E se sei sereno devo dire che lo nascondi molto bene. Io penso che lui adesso ha cambiato idea perché così può dire io ho l'alibi perfetto. Invece prima dopo omicidio. Lui cambia giorno per giorno come tira il vento. Ecco. E per caso ieri io stavo accompagnando mia cugina, mi squilla il telefono e sono in auto. Apro il telefono, non rispondo perché c'era un numero sconosciuto, ho aspettato e dopo ho chiuso. E mia cugina mi fa, chi è? Ho detto, ma non lo so, avranno sbagliato e li chiameranno. E difatti mi ha richiamato. Subito dopo ho detto, pronto, chi parla? E fa, sono Sebastiano. Ho detto, ma com'è mi chiami? Beh, per essere costretto a chiamare te deve essere combinato proprio un maluccio. Mi ha chiamato ieri, dopo 2 anni abbondanti. E mi fa, dobbiamo condividere, abbiamo subito una perdita tutti e 2, io e la moglie, tu la sorella, dobbiamo condividere. Ho detto, ma cosa condividere? Ho detto, io non devo condividere con te proprio niente. Primo perché mi ha accusato che ero a casa sua e gli ho portato via gli ori. Dopo un'altra volta che lui ha portato via Liliana della famiglia Resinovic alla faccia loro, gridando per televisione. E l'ultima volta ha detto che per lui io sono morto, cosa devo condividere con lui? Io penso che lui, non so, avrà avuto magari un'imbeccata da qualcuno, è meglio che cerchi di parlare col fratello, vediamo. In ogni caso io gli ho detto proprio non ho nessuna intenzione di parlare con lui ed è meglio che non ci siamo visti proprio fisicamente, ecco per dire. E mia cugina può tranquillamente testimoniare il tutto perché era là con me. Non credo sempre, adesso penso che anzi che Sebastiano abbia un po' di timore dopo queste analisi che verranno fatte e vedremo. Ieri Sebastiano ha detto che questa tragedia non la meritava nessuno e ha fatto un po' tutti i nomi di chi non la meritava. Non ha ovviamente incluso Claudio Sterpin, evidentemente lui la meritava. Sì, ha citato Claudio, ha citato anche me e niente, è strano che dica così, mentre tempo fa diceva appena che sarà finito tutto la cremerò, non vedeva l'ora di cancellare tutto. Mi sembra strano. E adesso lo stesso ha detto quando sarà finito poi la cremerò, che io non credo che lui possa disporre, pur essendo sua moglie, di quello che vuole. Lei è mia sorella, siamo consanguinei, io penso di avere diritto anche, o no. Lui 2 giorni dopo è andato da degli amici a Romance a portargli una macchina fotografica e i topolini, i pupazzetti che aveva a una coppia e ha detto che conoscevano un'altra coppia della Carnia che hanno una figlia, ha detto questa è per la figlia, dagli quando la vedi. E anche gli hard disk li ha portati dopo e vuole lasciare anche dei soldi. E difatti la signora gli fa, ma com'è, non si sa niente ancora delle Lilli e tu vuoi regalare tutto? E lui ha detto no, tanto si è suicidata, 2 giorni dopo. Lo sapete che il medico legale preposto la sera del ritrovamento di Lilli non era Costantinides ma un altro medico legale di turno, ma non si capisce perché quel giorno fu irreperibile. Il sostituto di quel medico legale di turno quel 14 fu misteriosamente impossibilitata ad andare anche lei, e così si arrivò al nostro eroe. Poi si dovette aspettare 6 mesi per la relazione autoptica perché il medico legale a quel punto incaricato stava facendo delle cure. Si è dovuto aspettare chissà perché necessariamente lui per la relazione quando, per norma, la si sarebbe potuta affidare ad altri. Ci sarebbe da fare una riflessione seria su questa cosa. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.